Oggi raga, nuova challenge con Calpis, come tra me che season, anche in questa vogliamo prendere tutte le nuove armi mitiche che sono uscite La cosa, diciamo, diversa, Calpis, che questa volta le armi mitiche sono 6 e non più... Quanti erano prima? 6? Beh, prima erano... 6! Mi sa che erano 6 anche prima, vabbè, comunque sia raga, le città da cui possiamo prendere le armi mitiche sono solo la Fortiglia, l'Autorità e Gattogrill Quindi non ci sono più appunto le 5 città di prima, ma solamente 3 che ci danno a testa 2 armi Calpis, io direi che vado alla Fortiglia, oh cavolo, però aspetta, il battle bus parte da lì Eeeh, io vado alla Fortiglia comunque, te vai a Gattogrill, perché ci va sicuramente più gente a Gattogrill E all'Autorità, raga, proveremo a prendere l'arma direttamente a fine game In questo modo, se prendiamo entrambi le armi della Fortiglia e di Gattogrill, siamo già a 4 armi mitiche Che non è male, cioè, direi che è già un buon inizio Ma prima di iniziare, raga, vi ricordo, raccomando, 5 secondi per lasciare un bel like a questo video 5, 4, 3, 2, 1 Non dimenticate di commentare qua sotto, raga, con la vostra arma mitica preferita e iscrivervi al canale E raga, mi raccomando, codice cap nei negozi oggetti Dobbiamo arrivare a 250.000 per altri regali nella season 3 Intanto, raga, i regali dei 100 pass battaglia li ho giovati su Instagram Quindi, chi è stato sorteggiato, beh, è stato fortunato Raga, per altri regali, codice cap, detto questo, let's go Calpi e sono la Fortiglia Vediamo un pochettino qua come la situa Pistolina, porcacchio Ah, mannaggia loro La Fortiglia è spettri comunque, eh, non è ombre Eeeh Beh, non male come inizio Signor Calpis, noto già che stai prendendo danno E io ancora non sono atterrato Che cosa sta succedendo? È da me, pieno di persone E beh, ci credo, Gatto Grill, prima città del gioco Sai com'è? È ovvio che c'è un bel po' di gente Considerando che è una città bellissima Ho trovato il boss Grande, grande, grande Cerca di... Non ci riesco, Fra, non prendo il bunker Vado via Cioè? No, cioè, vado via senza uccidere i nemici, proprio Eeeh, che cavolo si è dato a fare, Gatto Grill Scusa un attimo Eh, sì, sì, nel senso, arriva, arriva Calpis, fai qualcosa, cavolo, ancora non sono atterrato Ma porca miseria, già mi sparano, ancora non sono atterrato Ma come? Ma è una magia Allora, fra, vengo a darti una mano io, dato che ho tutto Eeeh, vabbè, ma che cos'hai te adesso? Ho preso le armi Hai preso tutto di Gatto Grill? Ma aspetta, quindi vorresti dire che le armi mitiche ce le hai? Sì, ho tutto adesso, Fra Hai le armi mitiche di Gatto Grill? Devi resistere Ma che dici? Ma come fai per le armi mitiche? Ma porca miseria Ah, ma aspetta, è vero che adesso le droppa Cioè, in realtà, anche prima Eh, non bisogna aprire il bunker, è vero, vero, vero Eh, no, vado via Io pensavo che si dovesse aprire il bunker, ero proprio convintissimo di questa cosa Io ho la scheda Hai la scheda, ok, perfetto Vabbè, nel dubbio, il bunker lo apriamo dopo Comunque, qui ci sono delle banane, che non so assolutamente che cosa facciano Cosa fanno le banane? Vita, ok Vabbè, io nel dubbio, nell'inventario me le porto Regà, hanno aggiunto frutti di ogni tipo Ci sono i cavoli Ci sono le banane Ci sono, che cavio c'è? Ma veramente incredibile Sicuramente ti tieni in forma Beh, sicuramente Sono salutari, dai Devo aggiungere la barra di cioccolato per Zerbia E per il resto Orco cacchio Calpi Davanti a me c'è un tizio Posso usarli tutti i razzi per venire Davanti a me c'è un tizio Muoviti, usa quel cacchio che ti puoi fare Basta che vieni velocemente Perfetto Non lo sto prendendo con un colpo Incredibile Cioè, regà, veramente Pazzesco Calpi, io Direi che si sono messo male Porca miseria Però io sono messo da Dio Cioè Eh, ok Io no Quindi tocca che vieni da me Ok, ok Calpi Ma arrivo, arrivo, arrivo Calpi Dove sei? Sei a metà strada, Calpi Eh, vabbè, è buono L'elicottero, frate Ah, è l'elicottero Perfetto Porca miseria Eh, regà No, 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 no Calpi, sono morto Un minuto e sono subito da lei Eh, ma io sono morto Eh, magari ti prendo la scheda Sì, sì, esatto Puoi prendermi la scheda Porca miseria Via Ma basta No Eh, vabbè, Calpi Non devo sparargli Hai ragione anche te Io comunque in totale Ho preso solo la 21R Cioè, tutta la partita Calpi Non mi finiscono No Non mi finiscono Fermo No, se prendono la scheda È un problema Sì, stanno per prendere la scheda Te lo dico Sì, Calpi Calpi sono da me Calpi veloce Calpi veloce Porca miseria Stai arrivando Ma mi ha finito adesso Ha preso la scheda Cavolo Ha preso la scheda Eh, fra mai Io sono messo male Devo luttare un pochino Ah, non mi finire Ma mannaggia te Eh, vabbè Niente Però devo luttare Devi luttare Eh, non ho materiali Più che altro Porco cacchio, Calpi Oddio Ma cosa Let's go Let's go Dovei Ma come hai fatto a ammazzarlo? Quanto l'anno gli hai fatto? Eh, 300 miliardi Cioè, per un cidelo Poverino Mamma mia, raga Quanto danno fa a sto pompa Ma è assurdo Nelle mie mani Cioè, è incredibile Peccato che non becchi mai il colpo Cioè, almeno Forse sono anche io Con una mira del cavolo Però, non becchi quasi mai il colpo Ma, raga Quando lo becchi Cioè, fai il devasto Calpi, te non hai l'elicottero, vero? Sì, ce l'ho Però, usa, già Fantastico, fantastico Hai 36 secondi per prendermi la scheda Direi che puoi farcela E direi, Calpi Che dobbiamo assolutamente uccidere il boss di questa città Ma, perché c'è uno squalo, capoca vita? Ma che cacchio? Oddio Ma questi? Oddio Oddio, Calpi Cos'hai fatto? Cioè, questo pompa è devastante, raga Questo pompa è incredibile Allora, dai merito a Cesare No, do merito solo al pompa Te, Calpi, non hai fatto nulla No, sarei io tu Ma cosa? Ma te sei scarso il pompa che è forte Cosa vuoi tu? Non illudiamoci qua, eh Oh, c'è una nave l'intorno? Attento Ma che c'è, quindi c'è altra gente No, aspetta, era lo squalo? Oh, era lo squalo la nave Che cacchio è C'è uno squalo? Sì, penso anche io che sia uno squalo, comunque, sinceramente Ok, adesso ti vado a restare Questi qui non avevano la scheda, vero? E non avevano nemmeno le armi mitiche Porca Avevano la scheda No E le armi mitiche Lei è appena presa Ah, no, quella è quella di miascolo Giusto E scusa un secondo E dove cavolo è il boss leggendario qua? E soprattutto Come si chiama Il boss leggendario della fortiglia? Si chiama Mario Mario Mario, ma come Mario? Dove è? Non so Oh, buono Ah, praticamente questi barri sono ciò che rimane di Come cacchio si chiamava la città di prima? Ecco, già mi sono dimenticato i nomi della vecchia season No, dove era Pozzo? Ah, Pantano, Pantano Pantano, bravo, bravo Pantano, esatto Oddio Orco, cacchio Ci stanno già sparando E sono appena esponato E ci stanno già sparando Porca miseria Ok, era un botto Perfetto Allora, Calpi Io sto già avendo due armi mitiche su tutte le cinque Che dobbiamo prendere, ragazzi Perché purtroppo le armi sono sei Ma, eh, nell'inventario Ne possiamo tenere solo cinque Dobbiamo trovare il boss, Calpis Assolutamente Dove cavolo è finito? Porca cacchio Provo a scanzionare uno scagnozzo No, questo qui è uno scagnozzo Ok Vedi un po' se lo trovi È solo che adesso non vedi subito il boss Perché ti scansiona solo una piccola parte Ah, ti scansiona solo una piccola parte E non scansiona tutto? No, infatti No, porca miseria Eh, questo qui potrebbe essere un problema, eh Sì, questo qui Calpi potrebbe essere Ma che cacchio? Calpi, ma sta cesta vola Ma cosa succede? Ma scusa un attimo Quando tu rompi le ceste Non cadono più? Eh, in teoria sì Però magari No, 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 vabbè Forse ho trovato il boss No, no, è uno scagnozzo Scherzavo Ah, niente Porca cacchio Niente, è uno scagnozzo con la P90 Ma che problemi hanno quelli dell'epic, regà Ma che Calpi hanno dato la P90 a uno scagnozzo Cioè io sono morto praticamente Ma se c'è un tipo che ha già ucciso il boss e si è nascosto Ti dici che hanno già ucciso il boss e No, spero di no Ah, Calpi non credo, eh Sinceramente non credo Qui c'è un altro fucile a carica Ma tanto non credo che ti serva Calpi, il problema adesso nostro è safe Assolutamente No, il problema è che dobbiamo uccidere pure sto boss Sì, dobbiamo uccidere anche il boss Hai ragione Un po' di vita la possiamo perdere, dai Sì, sì, sì Ti serve un tac? No, l'ho appena trovato Ok, buono, buono, buono Qui c'è una cassa, regà No, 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 torretta Porca cacchio Non spararmi, non spararmi Ok, scudone, perfetto Calpi ai scudini? Sì, ne ho tre Ok, grazie, grazie, grazie Let's go Regà, mi serve il boss Mi serve assolutamente il boss Sì, infatti No, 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 fermi tutti Scannerizzo un altro scagno Stavo dicendo Non scannerizzo niente Vai, let's go Mi è morto mentre lo stavo rispawnando Cioè, mentre lo stavo scatterizzando Lì, come cacchio si chiama? Calpi, io qui il boss non lo vedo Non ne ho la più palida idea Di dove cavolo può spawnare In questa città E non so nemmeno come si chiama Quindi pensa se so dove può spawnare Regà, niente Mi sa che alla fine Il boss non si trova Dove cavolo è finito? Porca cacchio Ah, eh, abbiamo Ma scusa un attimo Non è che può spawnare all'interno Delle costruzioni? Ah, certo, certo che può Può spawnare anche all'interno No, vabbè, Calpi Cioè, è la fine Se può spawnare anche all'interno Come facciamo a trovarlo? È impossibile Io ho anche un coso lì Dell'arma Cioè, un razzo e basta Mi servirebbero più razzi Cavolo Ah, niente Regà, è la fine Uh, Marykid, ottimo Ottimo, regà, ottimo Ma te il curio non mi dici niente Scusa un attimo Eh, no, io ho tre band Cioè, non è che Tre band? Ok, no, allora Non è che sei messo molto bene Nemmeno te E la safe Quando arriva fa sempre uno, vero? Eh, ma adesso il boss è morto Perché Il boss è morto, vero? Dalla safe Quindi Sì, sì, è sicuro Eh, ragione Massimo troviamo le armi Direttamente parterà Che non sarebbe male, regà Come cosa Il problema è che Il boss è introvabile Cioè, come facciamo? Calpi Potrebbe spawnare ovunque Ma io non so Ma io non so dove il cavolo sia Mi sape Ma più che altro Questa città è enorme Eh, già Cioè, veramente gigante Di solito spawna tipo lì Però Eh, ti dici che spawna lì? Sì, sì Cioè, ho visto La maggior parte delle volte Ok, la maggior parte delle volte Spawna qua Quindi vediamo se Sono il king dei pirla, Calpi Sono morto Ma ancora non hai vita? Calpi, sono morto Mi sono praticamente suicidato Niente Eh, Calpi Qui non c'è niente Ti avviso Provo a pescare qualcosa Vedersi Non lo so Magari arriva qualcuno Che mi dà un flopper Oh, vediamo No, la pistola Tra di vita Ti prego un flopper No, ho pescato niente Niente, sono morto Oh, Calpi Cosa? Qual è un AUG? Guarda davanti a me Eccolo Non ci credo Non ci credo Stai, ti stai facendo il chug chug Mentre io sto soffrendo le pene dell'inferno No, sarei morto pure io Vabbè, ho capito Se io non ti avessi trovato Oddio, uno squalo Calpi Arriva, arrivo fra C'è uno squalo molto cattivo Che sta cercando di vederti a prendertelo Dico, eh Prendi la barca Vabbè, prendi la scheda Ok Niente barca, pazienza Ci servirebbe la barca comunque Prendi tutte le mie armi mitiche Regà, non lasciamo nemmeno un'arma mitica Mi raccomando, Calpi Che sono fondamentali C'è la challenge quella di arrivare a fine partita Con l'inventario pieno di armi mitiche Per ora di regà ne abbiamo solo quattro Ma scusa un attimo Dov'era la tua quarta? Eh, aspetta Era qua nel loot Non ho preso l'aug Non hai preso l'aug Calpi Scusa un attimo Tra tutto quello che devi prendere Proprio l'aug Hai dimenticato Che è mezz'ora che lo stiamo cercando Ho preso l'aug L'ha mangiato lo squalo No, che cacchio dici? Te lo giuro No, no Ma secondo me l'hai lasciato sopra l'aug No, no, no Era lì, era lì Stai scherzando? No, Calpi l'ha mangiato lo squalo Non ci posso credere E dove c'erano? Cioè, regà, che sfortuna Che sfortuna Calpi, avvicinati Dove c'erano lo squalo Avvicinati allo squalo E forse potevi farlo anche con il pompa E non lo so No, regà, parte un'altra safe verso l'ago Calpi, è veramente difficile sta partita No, fra Ho perso Hai perso? Se non trovo cura di vita C'è il chug Ah, ovvero il chug Complimenti, Calpi Per la Calpi, capitolo di tirare Togli due adesso Te lo devi assolutamente tirare Ma togli, no, scusa Togli ancora uno Togli uno Fra un minuto toglie due Tra un minuto toglie due, regà Tra un minuto Ma quante probabilità c'erano? Quante probabilità c'erano? Che se lo mangiassero lo squalo Cioè, regà, veramente incredibile Oh mio Dio Ma lo squalo è diventato viola Per quale motivo? Boh, perché magari Si, forse perché Eccola Ma non ci credo, regà L'aveva veramente mangiato lo squalo Guarda quanto l'ut aveva Siamo mangiando metà l'opera Calpi, ma tenendo conto che siamo 12 persone Non abbiamo ancora fatto niente in questa partita Cioè, siamo solo andati alla ricerca di armi mitiche Che comunque, regà Ce ne manca solo l'ultima Ce ne manca solo l'ultima Sì, una, insomma E abbiamo riempito l'inventario di armi mitiche Quindi, Calpi, direi che non si è messi per niente male Ora Te prendi il tuo bel elicotterino Voli in safe Mi resti Oh, mi prendi? E poi io faccio tutte le kill Calpi Fra, non va Calpi, non funziona l'elicottero, porcacchio Ok, l'elicottero è un bel po' di vita È solo che tra un minuto fa due Io devo fare Tra un minuto fa due Sì, non ce la farei mai andare in safe, Calpi No, ce la faccio Ho il chug, però Senza tirarti il chug non ce la fai Ebbè, me ne lo tiro Signor Calpi, sono safe a un botto di danno Ora Io mi tirerei il chug Tipo a No, ce la fai Ce la fai a prendere la safe Abbassati, abbassati, abbassati Non è sicuro Ce la fai, ce la fai, ce la fai Sì, sì, ce la fai per forza Sei a 26 Sì, Calpi Ce la fai alla grande anche, regà Perfetto Ci siamo, ci siamo, ci siamo Ok La safe l'abbiamo raggiunta Ora dobbiamo trovare un camion Per essarmi in sicurezza E l'unico è lago Quindi, regà, per forza lago Io comunque C'è ancora questa parte Al centro della mappa Che non ho scoperto Quindi, prossimo passo Scoprire quella mappa Ti do il chug Sì, ora Calpi No, no, no Mi devi dare tutte le armi mitiche Te non hai capito Ah, io rimango con zero Va bene Vabbè, non è male come cosa Dai, io direi che Oh gente, sono morto Ho 6 HP Non ci credo Sono morto Calpi, vieni qui Calpi, vieni qui Ci do una pistola Vieni qui No, no Un attimo Porca cacchio E mi sto tirando il chug Che tanto è l'unica cosa Che posso fare Servirebbe a me Che ho 3 HP Sì, servirebbe a te Però te non hai un'arma Quindi per ora serve a me Cavolo Ok Niente Ok, Calpi Dove sei? Questa partita è sfortuna su sfortuna Sì, ti rendi conto Che come abbia arrestato È arrivato un altro team E ti rendi conto Che la challenge Gimpone Che io abbia tutte le armi mitiche Quindi E noi le abbiamo per ora Quindi E noi abbiamo solo armi mitiche E quello è il problema E te non sei rimasto senza armi Ma te che armi hai adesso? Ho trovato un vampa verde Una pistola verde Un caccia verde Ok, ok Va bene, va bene Almeno qualcosina ce l'hai Pensavo avessi meno sinceramente Calpi, seguimi Eh, sì Mi sto facendo le bende Aspetta un po' Ok, io sono Morto Ecco cosa sono No, no Fra, devi scappare Scappa quella Tranquillo, Calpi Edita il muro è morto Se edita il muro è morto Dai, edita il muro Ok, provo a venire ad aiutare È morto Let's go Mamma mia, regà Questa Questa è stata bella, eh Regà Ah, no, è leggendario Porcacchio No, avevo trovato un'arma Che mi sembrava mitica Invece era leggendaria Calpi, qui ci sono dei flopper Se proprio li vuoi Ti rilascio tutti Lì per terra Let's go Andiamo Prendo anche lo scar Anzi, ti lascio Anche me lo scar Sai che ti dico Prenditi te le armi Ma che gentile A parte che tu Non puoi usarle Quindi vabbè Sì, io non posso usarle Per questo che te lo lascio E non farti strane illusioni Oh, via Oh, che cosa ho fatto Let's go, regà Modo di atterraggio Per non sprecare materiali Per non sprecare col pirazzi Qua c'è anche una Un cazzo Calpi Mi manca un'arma mitica Te dici che la troviamo Entro fine della partita Io spero Perché se no Io spero Sì, spero anche io Regà, però la partita È stata leggendaria Cioè, te pensi Abbiamo avuto ogni sfortuna Che potevamo avere Cioè, incredibile Però ci siamo lo stesso Però ci siamo Ce l'abbiamo fatta, regà Cioè Lo squalo ci ha mangiato le armi Poi abbiamo trovato nemici Dopo il cambio del resto Te sei rimasto senza armi Io ucciso il nemico E, regà Siamo a questo punto Cioè, ce la stiamo facendo Incredibile Cinque persone rimanenti Potrebbero avere le armi mitiche Calpi, secondo te? Lì c'è gente Dove? Quindi forse c'erano loro Dove ho pingato? Ok, va bene Allora, vediamo un po' Vedo di andare verso di loro Ti dici che mi conviene Ok, io dovrei aprire Almeno un airdrop Per trovare qualcosa di scudo Sì, sì Hai ragione Prova ad aprirlo Vediamo un po' che cosa c'è Oh Scudo e pompa Ok Let's go Ti ha dato tutto Let's go Ti ha dato il pompa e lo scudo? Che pompa ha tirato? La fortuna nella sfortuna Pompa viola singolo Pompa viola singolo Ottimo, ottimo, ottimo Comunque Calpi siamo contro Un team più una persona Oppure tre persone Che dobbiamo prendere la Thompson Sì, hai ragione E là dietro se vuoi c'è un airdrop Se ne vuoi proprio aprire un altro Lo sai qual è il problema? Eh, te? Che se l'ultima persona La Thompson Noi A parte che c'è gente Noi non possiamo prenderla Perché vinciamo È vero Se l'ultima persona La Thompson Noi Beh, però effettivamente Se noi abbiamo l'inventario pieno La challenge l'abbiamo comunque vinta Ah beh, sì, sì Ovvio però Cioè, insomma Eccoli qua davanti Hanno due cacce Finisci Non ho materiali No Volevo farla provata Oh, l'ho preso Vabbè, anche lui, eh Te lo dico Anche lui Calpi sono morto Sì, sono morto anche io Sta tirando le mie granate Attenso Let's go Let's go Non aveva Ah no, erano le tue Eh, infatti Grande Calpi Complimenti Vabbè, io ne prendo quattro Calpi Porta tutte le armi mitiche che riesci Regà No, ne abbiamo solo quattro Cavolo Beh, però Con quattro comunque sia Siamo praticamente alla fine della challenge Cioè, ce ne mancherebbe solo una Siamo quattro armi mitiche Una leggendaria Dai, direi che per ora Ci possiamo contentare No, sono due di uno Aspetto Forse posso anche prenderla l'ultima Ah, è vero Hai ragione Te sei uno E loro sono due Ma come Forse c'erano loro, eh Ma come è possibile Prima eravamo tre E infatti Mi sa che l'hai rebuttato Sì, è probabile che l'abbia rebuttato Su amichetto E cosa che dovresti fare anche te Eh, però se ormai sei fuori safe Quindi niente Ah, cavolo Calpi c'è l'airdrop Vai verso l'airdrop Magari li trovi Ok, eccolo, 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 eccolo Vai Calpi Provala Venissimi e ucciderlo così No, mi ha visto Porcacchio Calpi, calpi, calpi Puscia, calpi, puscia Calpi, puscia Ok Ma usa roba che ti fa saltare Ah, è vero Ma, oh, ce l'ho Ok Let's go L'altro Oh Quanto danno gli hai fatto Un botto Quanto danno gli hai fatto, calpi, veramente Non lo so, però poco C'è tanto Beh, beh, direi tanto Sto cosa fa sempre un botto Oddio Beh, direi Ottimo tentativo, calpi Purtroppo non ha dato buon fine Avevano l'arma mitica? Non lo so, voglio vedere Ma non Scusa un attimo, eh Come cacchi si fa a vedere l'altro? Eh, no Questo penso Non lo so, non posso No, questo qui non l'aveva No, niente Mi sa che nessuno dei due aveva l'arma mitica, calpi Beh, regà, d'altronde La prima partita che abbiamo perso Della stagione 3 Cioè, calpi abbiamo fatto Quattro video sulla season 3 Tutti e tre vittorie Questa è l'unica Purtroppo perdita, regà Ci sta, dai Siamo arrivati in secondi, va bene Detto questo, regà Vi ricordo, raccomando Un bel like Non dimenticate di iscrivervi al canale Attivare la caprina E vi ricordo, regà Di commentare qua sotto Con la vostra nominica preferita E mi raccomando, regà Inserite il codice capo Nei questi oggetti Perché arrivati a 250.000 supportatori Arriveranno altri regali Per voi che, appunto Vi supportate E vi taggate su Instagram Detto questo, regà Noi ci vediamo Come al solito Nel prossimo video Ciao, ciao, ciao Ciao, ciao Ciao